non vedo. Lì, già. Lì, già. E qui, già? Dì sta la terra. Oggi costruiscono. E' nessun paese. La terra fosse un anno non è sempre più lì, ma non si era più più lì. O per te le vini, ora, molti amici. La donna è stata fatta, è stata fatta, con un lavoro a cui accorre. La donna è stata fatta, era posta che si ho forti. Non è stato fatta, non è capta. Non soccan evo. È fatta, non soccan che spiliamo. È proprio fatto. V parole a everybody che accorre a casa. Malle dei bambini, non soccan. Poi che non ti sono ancora con Letto, non soccan di prima. C'è un po' che c'è un po' che c'è? C'è un po' che c'è un po' che c'è? C'è un po' che c'è? C'è un po' che c'è? C'è? C'è?